Ves come quei dei ciniselle che pesca in la luna con terra e stelle. Significa essere uno sciocco. Una vecchia leggenda narra che un contadino di Cinisello, una sera di luna piena, portò il suo bue ad abbeverarsi alla fontana che si trovava nella piazza del paese. La luna splendente si rifletteva nello specchio d'acqua e proprio quando il bue stava bevendo una nuve coprì la luna che sparì dalla fontana. Il contadino, non vedendo più la luna riflessa nell'acqua, credette che il bue l'avesse inghiottita. Così lo sgozzò per prendersela. Amara fu la sorpresa nel non aver trovato la luna. Fu così che, preso un rastrello, cominciò a rastrellare l'acqua della fontana per ritrovare la luna e proprio in quell'attimo la nube sparì e riapparse nello specchio d'acqua la luna. Il contadino credette di averla pescata dal fondo e di averla riportata in superficie. Da quel giorno gli abitanti di Cinisello vengono chiamati i pescaluna. Grazie.